Il sole. Quali similitudini si può fare con il sole? Bello come il sole. Cucente come il sole. Caldo come il sole. Luminoso come il sole. Sono tantissime le similitudini che si possono fare con il sole. Il sole è la nostra stella. Il sole riscalda. Il sole, con il sole, si può avere la vita. Il sole è l'elemento importante della nostra vita. Bello come il sole. Bello come ogni attimo che ci viene concesso su questa terra. Ciao a tutti e al prossimo video. Ciao ciao.